Allora cominciamo. Buonasera a tutti, grazie per essere presenti. E solo una precisazione che mi preme però dire a voi altri. Prima di iniziare questo incontro con Don Emanuele Silanos, vogliamo prima di tutto ringraziare Don Giussani, perché anche se non è presente qui, è lui l'artefice di questa serata, perché tutto nasce dalla lettura del suo libro Il senso religioso. Ecco, questa premessa volevo proprio farla prima di dare la parola al sindaco Fabio Chiesa. Grazie Tony, intanto facciamo un applauso. Grazie Tony, un ringraziamento alla Consulta Diocesana delle aggregazioni laicali, un saluto, un ringraziamento anche a Comunione Liberazione, un ringraziamento a voi, un ringraziamento a tutti i presenti. Insomma, una serata davvero interessante, abbiamo la fortuna di avere qui con noi Don Emanuele Silanos, lo ringraziamo perché insomma non è facile poterlo avere assieme, poterlo ascoltare, passare una serata a discutere poi di temi importanti, perché passiamo tante serate a discutere di cose che poi un giorno dopo, 2 giorni dopo non ci ricordiamo neppure di aver discusso. Oggi invece affrontiamo temi che veramente sono importanti. Io tra l'altro mi scuso, ho detto a Tony, perché la città mi richiede in altri posti, però ci tenevo ad essere qua. Innanzitutto per salutare e ringraziare Tony e tutti coloro che hanno voluto questa serata. E poi anche per omaggiare con una pubblicazione di cui c'erano ancora poche copie, giusto? Angela è quella che tiene la cassaforte di tutti i nostri libri, della saga Conversazione del Cima da Conegliano. Io ve la mostro perché magari qualcuno di voi non ha avuto modo di vederla. Riprende la palla del Cima da Conegliano e all'interno possono ammirare i volti, i particolari. È veramente un libro eccezionale. Ne abbiamo ancora poche copie, ma pensavamo che non ci fosse persona più adatta per ricevere questo regalo. Grazie. Per cui grazie. Bene, grazie. Tony, io purtroppo. Arrivederci, buona serata. Di nuovo, buon viaggio. Allora, per una parola di saluto, chiamo Gianluigi Meneghetti, che è il presidente della Consulta. Chiamo adesso per un... Allora, chiamo Gianluigi Meneghetti, che è presidente della Consulta Diocesana delle associazioni laicali, in rappresentanza dei movimenti laicali della diocesi. Quindi grazie a Gianluigi. Prego. Buonasera a tutti, ben ritrovati. È una gioia trovarsi qua assieme per questa serata importante, perfetto. Percorrendo la giornata mi veniva un po' un pensiero del quotidiano, diciamo, no? La vita che faccio porta a cose di realtà della vita, porta tristezza, porta... Poi quando ci si incontra c'è la gioia dell'incontro, perché nell'ambito Gesù ci accomuna, quindi questa gioia qua ci mette. E questo dalla tristezza mi passa alla speranza, anzi alla felicità. E capire cosa la speranza genera mi ha appassionato ancora di più alla serata che abbiamo, per sentire cosa nel mondo, nel quotidiano, significa vivere la speranza. Quindi un grazie a tutti e un grazie a Don per essere qua presenti e con serenità ascoltiamo questa serata. Grazie. Ancora un saluto da parte di Nicola Zanetti della Triveneto RAN, da anni associazione indispensabile, lo possiamo dire davvero, per tutto ciò che proponiamo e che ringraziamo moltissimo. Buonasera, io porto anche il ringraziamento e il saluto del Presidente che Francesco Sartori non può essere qui stasera. Noi siamo felicissimi di contribuire, noi operiamo nello sport e nel sociale, ma anche questa sicuramente è un'occasione per fare delle belle iniziative e portarle qui nel nostro comune, quindi grazie a tutti quanti di essere presenti
e grazie anche a voi di essere qui. Bene, allora a questo punto devo solo ringraziare Angela Buso, che adesso, dove sei? Un applauso per me, è sempre insostituibile il suo supporto organizzativo. E naturalmente ringrazio anche Vive TV nella persona di Luigi Fassinelli, che sta trasmettendo questo incontro in diretta streaming. E adesso, a questo punto, cominciamo con l'incontro con Don Emanuele Silanos. Don Emanuele Silanos è nato a Bustarsizio, è laureato in economia alla Cattolica di Milano. Dopo la laurea ha fatto il servizio civile, mi pare, vero? E subito dopo è entrato nel seminario della Fraternità San Carlo. Fraternità sono missionari che sono diffusi in tutto il mondo. Lui all'inizio è stato dal 2007 al 2013 a Taiwan, in missione a Taiwan. Poi nel 2013, quando il fondatore, Monsignor Camisasca, è stato nominato vescovo di Reggio Emilia, quindi lui ha dovuto lasciare il suo incarico di superiore generale, è diventato generale padre Sottopietra, e Don Emanuele è diventato vicario generale della Fraternità dei Missionari di San Carlo. Dal 2013 fino al 2025 ha rinunciato a un altro mandato perché vuole ritornare in missione. Non so se lo sai dove andrai, ma comunque è in attesa della destinazione. Va bene. Forse non più a Taiwan, vero? Purtroppo no. Vabbè. No, non ha questo giro. Non è questo giro. Bene, e allora adesso cominciamo davvero. Il titolo è Cosa può suscitare speranza per l'uomo d'oggi? Allora io mi sono chiesto, sono partito dalla fine della domanda. Chi è l'uomo d'oggi? Che cosa intendiamo per l'uomo d'oggi? La tradizione umanistica cristiana aveva una concezione unitaria dell'uomo come soggetto di ragione e libertà. La Genesi dice che l'uomo è stato creato a immagine e somiglianza di Dio. Dio è Logos e Dio ci ha creati liberi. Quindi il binomio ragione e libertà è quello che è la concezione dell'uomo dal punto di vista cristiano. L'uomo che nella evoluzione, qui abbiamo il professor Benvenuti che potrebbe spiegare molto meglio di me, ma comunque nella evoluzione dell'universo, che nasce 13 miliardi e 800 milioni di anni fa, l'uomo a un certo punto è il momento in cui l'universo prende coscienza di sé. Una cosa molto importante questa. Solo che oggi si tende, soprattutto da parte di un certo ambientalismo e tecnologismo radicale, a considerare l'uomo soltanto come un abitante qualsiasi, uno tra gli altri, tra gli infiniti altri del mondo, senza differenze sostanziali rispetto agli altri esseri, sia animali che vegetali. Un essere ridotto alla sua radice vitalistica, senza autonomia morale, senza autonomia morale. Non solo, ma si parla di transumanesimo, secondo cui il prossimo stadio del progresso dell'umanità sarà l'ibridazione stabile e organica di elementi tecnologici nel corpo umano. Pensate a quello che sta facendo Neuralink, Musk con la sua società Neuralink ha già impiantato delle neuroprotesi nel cervello umano. Poi di postumanesimo, quindi ancora più in là, in cui la macchina acquisisce una sua propria soggettività e mediante la digitalizzazione e l'intelligenza artificiale prende forma un essere vivente di tipo nuovo, inedito, dalle evoluzioni non prevedibili, e anche qua con la rimozione sostanziale dei problemi etici.
Ecco, questo è l'uomo di oggi. E sentiamo come risponde a questa domanda. Chi è l'uomo d'oggi che ha bisogno di questa di speranza? Intanto chi è l'uomo d'oggi? Buonasera a tutti, si sente? Adesso è la mia voce che è un po' bassa e roca. Quindi intanto grazie a voi di essere presenti, ringrazio tutti quelli che hanno organizzato questo incontro, in modo particolare grazie al sindaco, che a nome di tutti mi ha fatto questo regalo molto bello, perché questo pomeriggio la prima cosa che ho fatto, dopo aver accolto l'invito a bere un caffè con qualche amico, tra cui il dottor Battistella, mi hanno portato a vedere il Duomo e questa ala veramente molto commovente, soprattutto nella descrizione dei volti di questi personaggi. Quindi averli qui così vicino, ecco, il volto della Madonna mi fa la compagnia. Quindi sicuramente un grande regalo, grazie. Poi ringrazio tutti quelli che hanno parlato, gli esponenti dei movimenti e delle associazioni. E Zanettiran, giusto? Ecco, questo è un nome che c'entra con la speranza per me, perché ho corso forse troppo nella mia vita e le mie ginocchia hanno pagato. E settimana prossima subirò l'ennesima operazione al ginocchio nella speranza di poter tornare a correre. Quindi comunque sento molto vicina la loro attività. Bene, allora, veniamo alla domanda che mi ha fatto il dottor Battistella, che è una domanda un po' difficile, a cui senz'altro io non ho una risposta, cioè chi è l'uomo di oggi. No? E premetto questo, che l'uomo è l'uomo da sempre, no? E c'è qualcosa in lui, un nucleo, che non cambia mai. E con tutti i cambiamenti che ci possono essere stati nelle epoche che si sono susseguite da quando l'uomo è venuto al mondo, c'è qualcosa che caratterizza l'umanità da sempre. E il dottor Battistella ha usato questa espressione molto bella, cioè l'uomo, il punto in cui l'universo prende coscienza di sé. Ecco, in termini che è un'espressione che noi abbiamo mutuato proprio da Luigi Giussani. Ecco, possiamo dire che l'uomo è un essere che tende verso uno scopo, che noi definiamo felicità o realizzazione di sé. E questo è vero da sempre. Quindi che l'uomo desideri la felicità, che l'uomo desideri realizzare se stesso, questo è un dato di fatto che coinvolge qualsiasi epoca storica, qualsiasi cultura. Però è pur vero che nella storia si sono invece avvicendate diverse forme attraverso cui gli uomini di ogni tempo, di ogni cultura, di ogni tradizione, hanno cercato di dare un'immagine a questa realizzazione e a questa felicità. Allora, certamente l'uomo di oggi ha la sua immagine, che è diversa da quella di anche pochi decenni fa. Perché questo è un po' un dato di fatto, cioè che ci sia stato negli ultimi decenni un cambiamento profondo nel modo con cui l'uomo concepisce se stesso e quindi anche l'uomo concepisce il suo desiderio di realizzazione e di essere felice. Ecco, non penso che si possa dire semplicemente che sono cambiati i paradigmi culturali o i punti di riferimento intellettuali. È proprio il modo di concepire se stesso e di concepire la realtà che in un qualche modo è cambiato. In tanti lo hanno detto, in tanti pensatori, intellettuali, teologi. Noi ci ricordiamo tutti l'insistenza di Papa Francesco sul cambiamento d'epoca, no? Ma molti, anche prima di lui, avevano intuito tutto questo. Allora, per avere un'idea, no, di quanto il cambiamento che è accaduto
influisce sul nostro modo di percepire noi stessi e il rapporto con la realtà, mi piace riprendere un'immagine che è stata usata tante volte, quindi sicuramente l'avete ascoltata anche voi, però qualcuno dice che è stata fin troppo abusata, però che trovo sempre molto efficace e anche simpatica. Si tratta di un'immagine di un intellettuale americano di nome David Foster Wallace, che di un'intelligenza molto, molto acuta, molto profonda, un intellettuale, romanziere, saggista, con un senso profondo della drammaticità della vita, che lo ha portato anche purtroppo alla tragica decisione di togliersi la vita nel 2008. Nonostante lui avesse un grande amore per l'uomo e amore per l'esistenza, amore per la vita. Ecco, lui invitato a parlare a dei ragazzi americani che nel giorno della loro laurea, per fargli capire questo discorso che è rimasto memorabile, che c'è bisogno di ragionare con la propria testa, no? E astrarsi dalla tentazione anche di aderire in modo quasi inconsapevole alla mentalità comune e alla mentalità dominante. Vi fa questo esempio, l'esempio di due pesciolini giovani che nuotano nel mare. A un certo punto arriva dall'altra parte un pesce più anziano, più saggio, con gli occhialini, che quando arriva ormai davanti a loro, incrociando, gli dice: ragazzi, com'è l'acqua? E loro si guardano un po' perplessi, senza dire, non lo degnano di una risposta, e vanno avanti. Il pesce con gli occhiali va oltre. A un certo punto i due pesciolini che nuotavano fianco a fianco, uno dei due si gira verso l'altro e gli dice: ma che cos'è l'acqua? Ecco, Foster Wallace cosa voleva dire? Voleva dire che siamo talmente immersi in una mentalità che domina il nostro modo di concepire noi stessi, concepire la realtà, che non ce ne rendiamo neanche conto. Come dei pesci che non si sono mai chiesti che cos'è l'acqua. Ma questa mentalità è l'acqua in cui noi nuotiamo, è l'aria che noi respiriamo e che ultimamente ci domina, o meno ci determina nei nostri pensieri e nelle nostre scelte, senza che noi neppure ne siamo coscienti. Allora, il primo passo qual è? Cerchiamo di renderci conto di cos'è l'acqua, no? Cioè cos'è questa aria che respiriamo, cos'è questo mondo la cui mentalità ci pervade fino a questo punto. Allora, tra i tanti pensatori, sociologi, filosofi, che secondo me hanno avuto un'intuizione in questo senso, profetica, ne ho scelto uno che si chiama George Grant, che è un pensatore canadese, morto nel 1988, il quale, 1988, aveva capito che il punto decisivo, no, della generazione in cui lui viveva, ma soprattutto quella che avrebbe succeduto la sua, era il fatto che fosse dominato dalla tecnologia. L'uomo è l'uomo tecnologico. Dove per tecnologia, ecco, secondo me la sua intelligenza, la cosa interessante è questa: quando pensiamo alla tecnologia noi pensiamo allo smartphone, no? Cioè allo strumento. Io uno smartphone non ce l'ho, ancora resisto con un Nokia comprato a Taiwan 15 anni fa. Ma non è che sia meno condizionato dalla tecnologia perché non lo smartphone, sono leggermente più libero su certe cose, ma su tutto il resto nuoto nella stessa acqua in cui nuotano tutti e respiro la stessa aria che respirano tutti. Ora, cos'è che secondo me è giusto, che è intelligente di Grant, e parla quando non solo c'era lo smartphone, non c'era neanche il PC, muore nell'88. Lui capisce che non è un problema di strumenti, il problema è di testa.
non sono le tecnologie, ma la tecnologia. È il pensiero tecnologico che è quello che piano piano ha sostituito il pensiero metafisico, il pensiero contemplativo, la differenza tra tecnologia e contemplazione. Perché? Perché il pensiero tecnologico ti porta a pensare che tu la realtà la possiedi, è tua e la sai determinare. Magari non sei tu che l'hai fatto lo smartphone, però ce n'è un altro che l'ha fatto che è come te e che te lo dà in mano, e per cui io posso entrare in rapporto con la realtà soltanto mediato attraverso quel modo lì. Un tempo c'era il contadino, il quale il contadino seminava e poi aspettava del tempo, fidandosi che qualcosa sarebbe accaduto e che da lì sarebbe nato il fiore, il grano, eccetera, eccetera. Io oggi ho lo stesso atteggiamento quando entro in macchina. Io non so come può accadere che la macchina si accenda. Io ho studiato economia e poi filosofia e poi teologia, non ho fatto ingegneria, ma ho una fiducia quasi religiosa nei confronti del mio telefono o della mia macchina o del mio computer. Okay? Allora si è sostituito quello che era il rapporto con qualcosa di misterioso che c'era nella realtà con qualcosa che, tanto è vero che io mi arrabbio, come si arrabbiava, non so, le malavoglie si arrabbiano con Dio perché i lupini vengono distrutti nel mare, quindi te la prendi con Dio, oggi tu te la prendi col telefonino se non funziona, o se non c'è campo, no? Cioè c'è un rapporto con la realtà in cui si è sostituito un atteggiamento metafisico, se vogliamo, con un atteggiamento tecnologico. Ora, in tutto questo, quindi in tanti avevano intuito questo passaggio, anche Romano Guardini, che forse qualcuno di voi ricorda, no? Diceva, è un teologo di Verona, ma poi italo-tedesco, il quale dice arriverà un mondo presto, no? In cui ciò che ha creato l'uomo, ecco, l'uomo creerà qualcosa da cui diventerà ultimamente schiavo. Ecco, siamo dentro, secondo me, penso, questo contesto. Ora, dentro questo contesto, la speranza non serve. Perché non serve? Perché, so che questo incontro nasce dall'amicizia, dal dialogo tra il sindaco e Davide Prosperi, che è presidente della Federazione di Comunione e Liberazione. E ecco, il fratello di Davide Prosperi si chiama Don Paolo Prosperi ed è un mio confratello, lo stesso anno, e quindi insomma ci conosciamo molto bene. Lui ha fatto un esempio recentemente sulla speranza che è interessante, no? Dice, io non posso dire spero proprio di riuscire un giorno a bere quell'acqua da quel bicchiere. Perché? Perché quell'acqua, quel bicchiere sono lì. Io basta che prendo il bicchiere, prendo l'acqua, la verso e me la bevo. È una mia decisione, è una cosa che è totalmente in mio possesso. A meno che lui, non so, mi si sbarri davanti e mi dica non puoi, va bene. Ma è lì. No, non è oggetto di speranza. No. L'oggetto di speranza, secondo San Tommaso Aquino, è il desiderio di un bene arduo, cioè di qualcosa che io desidero, ma che non è immediato, che io possa ottenere, che io possa raggiungere. No? Ecco, cos'è la speranza? Allora, la speranza è una mia attesa della realtà che implica uno spazio lasciato al mistero, cioè lasciato a qualcosa che non è nelle mie mani. Spero, ma non è scontato. No. Io spero dentro una certezza, la certezza che, non so, quella ragazza mi dica di sì, va bene, ma c'è dentro un mistero, che è il mistero di lei, che potrebbe benissimo dirmi di no. È una speranza anche giusta, posso su delle basi ho capito che mi guardo, ho capito che la sua amica mi ha detto che va bene, ho delle, ma non è scontato. Ecco,
il mondo tecnologico taglia fuori questo aspetto del mistero. Perché? Ecco, qualcuno, leggevo qualche giorno fa un articolo di Davide Rondoni, poeta, scrittore di tutto, e lui diceva, ecco, la differenza che c'è tra la speranza e l'aspettativa. Ecco, l'aspettativa è l'attesa di qualcosa che io desidero in base a delle azioni che ho messo io in atto. E quindi, avendo fatto questo, l'aspettativa che succeda così. No? L'aspettativa è figlia della mentalità tecnologica. Allora, qual è, poi passo la parola al dottor Battistella, qual è il problema che secondo me si innesca da questo cambio, no, di mentalità? Il fatto che laddove l'aspettativa non è, cioè l'aspettativa è disattesa, allora ecco che ritorna in me l'esperienza della paura e dell'ignoto. La differenza tra mistero e ignoto la conosciamo, no? Il mistero non è qualcosa che non si conosce, il mistero è l'infinitamente conoscibile. Cioè una cosa che io non smetto mai di conoscere, non smetto mai, non conosco mai per intero, ma non smetto mai di conoscere. Allora mi ci butto dentro, perché anche se non lo possederò mai tutto, ma riuscirò sempre a conoscere qualcosa di più di lui e qualcosa di me, dentro l'esperienza del mistero. L'ignoto è qualcosa che mi fa paura. Allora, l'uomo di oggi è un uomo tecnologico che cerca di esorcizzare le proprie paure. La morte, il dolore, la solitudine, no? Il peccato. Non si parla più di peccato. Il peccato non esiste. Esiste al massimo il reato. No? Avendo sostituito peccato con reato, tutto ciò che non è reato non è neanche peccato. Basta depenalizzare e tu smetti anche di avere senso di colpa, teoricamente. Okay? Quindi il problema dell'uomo tecnologico è che dovendo togliere la paura di ciò che non riesce a dominare, finisce per cercare di esorcizzarlo. Allora io mi ricollego a questa ultima parte del tuo intervento e voglio citare l'enciclica di Papa Benedetto XVI, la Spe Salvi Facti Sumus, è una frase della lettera di San Paolo Romani. Nella speranza siamo stati salvati. E allora, tu hai parlato di speranza, ma il Papa si chiede di che genere è mai questa speranza per poter giustificare l'affermazione secondo cui a partire da essa e semplicemente perché essa c'è, noi siamo redenti. Questa è la domanda che si fa il Papa nell'enciclica Spe Salvi. E se ci puoi aiutare a capire, a dare una risposta a questa domanda. Va bene, allora io penso questo, che per tornare a sperare bisogna tornare ad avere uno sguardo contemplativo sulla realtà. Cosa vuol dire avere uno sguardo contemplativo sulla realtà? Tornare a percepire la realtà non come fatta da me, non come l'oggetto di un mio dominio, ma come un dono che non è a mia disposizione, un dono che devo innanzitutto accogliere, capire, contemplare. Ecco, occorre qualcuno in questo senso che ci aiuti a recuperare uno sguardo alla realtà come mistero. Ecco, nello scegliere l'immagine per l'invito a questo incontro si è deciso, no, di usare questo particolare di un quadro di
Van Gogh, che tra l'altro è in copertina dell'ultimo libro inedito di Don Giussani, uscito appunto poche settimane fa. E questo libro ha come titolo La speranza nasce da un incontro. No, scusa, l'incontro che accende la speranza. Ecco, l'incontro che accende la speranza, che è la stessa cosa, no? La speranza nasce da un incontro. E che tra l'altro è un po' lo stesso concetto che aveva a ripetere il Papa Francesco, no? Lui aveva coniato certe frasi standard e una delle primissime che lui aveva fatto girare, circolare, era questo uso della parola spagnola primerear, no? Per indicare che la grazia arriva prima dell'azione dell'uomo, no? E che la libertà dell'uomo è come azionata dalla grazia di Dio, che è un po' la stessa cosa, no? Tant'è vero che qual era l'immagine che Papa Francesco usava per sintetizzare, no, il primerear? Era il mandorlo, no? Esattamente come il mandorlo di Van Gogh. Perché? Perché il mandorlo ti sorprende sempre. Quando ancora non è arrivata la primavera, questo comincia già a buttare fuori i suoi fiori, no? E noi ce ne abbiamo uno lì davanti a casa nostra, no? Il nostro giardino qui a Roma, molto bello, però l'inverno io lo patisco sempre, nonostante sia a Roma. E quando vedo il mandorlo, non so, siamo a fine gennaio, i primi di febbraio, che butta fuori i suoi fiori, ecco, tu dici, ecco, primerear, no? Ecco, è proprio la grazia che arriva prima di quello che tu te l'aspetti. Ecco, diceva anche Ratzinger, poi è diventato Papa Emerito, la promessa della speranza è un dono che ci è già stato dato in un qualche modo e che attendiamo da colui che solo lo può davvero regalare. Quindi la speranza è un dono che ci arriva da qualcun altro. Conosciamo molti di noi anche l'altra espressione, no, di Charles Peguy, che dice per sperare occorre aver ricevuto una grande grazia. Ecco, la stessa cosa, è la grazia che ti permette di poter sperare. Quindi la grazia di un incontro, abbiamo detto, Peguy, Giussani, no? Ratzinger. La grazia di un incontro che ha come scopo primo quello di rimetterti di fronte alla verità di chi sei tu. Tu non sei il Signore della realtà, non l'hai fatto tu. Ecco, io dicevo prima a Antonio e agli altri, Maurizio, che dovendo in seminario, io vivo in questi anni, ho vissuto in seminario, ogni tanto mi chiedevano di fare dei piccoli corsi ai nostri seminaristi sul pensiero di Don Giussani e io mi sono spesso fatto questa domanda un po' retorica, cioè se Don Giussani avesse avuto un'unica cosa da dire alla persona che incontrava per la prima volta, ecco qui, spero di aver dato. Se Don Giussani avesse avuto un'unica cosa da dire a una persona che incontrava per la prima volta, sapendo che poi non l'avrebbe più vista, quindi aveva solo quell'occasione lì, one shot, e poi dopo basta, che cosa gli avrebbe detto? Ovviamente ognuno può dire quello che pensa, perché non essendoci più Don Giussani non abbiamo la controprova, però così, leggendo un po', conoscendo un po' il suo pensiero, la sua storia, dico, gli avrebbe detto tu dipendi. Lasciando poi alla libertà della persona tutto il cammino per conoscere colui da cui ciascuno di noi dipende. Ecco, tu dipendi, che è esattamente il contrario del pensiero tecnologico. Non sei tu che fai la realtà, è qualcun altro che ti ha fatto. Ecco, so appunto che l'incontro nasce dall'aver regalato al sindaco il senso religioso di Don Giussani. Ecco, il cuore del senso religioso è questo, la scoperta, il famoso 10° capitolo,
no? La scoperta che io dipendo, no? Non mi sono fatto io da solo. Ecco, pochi giorni fa è morto un altro grande filosofo, pensatore del Novecento, che si chiama Alasdair MacIntyre, che è un americano che viene citato spesso anche da Don Giussani. Ecco, allora così sono andato un po' a riguardarmi le cose che ha scritto e in particolare sono stato attratto da un libro che mi sono messo a leggere, il cui titolo è Animali razionali dipendenti. È la definizione che lui dà dell'uomo. Animali razionali dipendenti. Mette in evidenza quanto noi siamo animali come gli altri, ma che siamo caratterizzati rispetto agli altri da alcuni elementi che gli altri animali non hanno. La razionalità, e fin qui siamo ad Aristotele, non a San Tommaso, ma mi ha colpito, lui aggiunge dipendenti. E dice esattamente questo, dice quello che noi cerchiamo di dimenticare, no, nel mondo di oggi è la nostra vulnerabilità e la nostra dipendenza. Ecco, l'uomo, dicevamo, ha bisogno di essere posto di nuovo di fronte al fatto che è vulnerabile e dipendente. Allora, qual è la strada? Qual è il modo? Allora, leggo un breve passo, il più famoso, penso, di MacIntyre, citato ovunque. Se cliccate su internet trovate questo testo, perché è citato da Don Giussani, ma da molti altri, e lui recita così: uomini e donne di buona volontà si distolsero dal compito di puntellare l'imperium romano, sta dicendo come rinasce la civiltà, e smisero di identificare la continuazione della civiltà e della comunità morale con la conservazione di tale imperio. Il compito che invece si prefissero, spesso senza rendersi conto pienamente di ciò che stavano facendo, fu la costruzione di nuove forme di comunità, entro cui la vita morale potesse essere sostenuta, in modo che sia la civiltà sia la morale avessero la possibilità di sopravvivere all'epoca incipiente di barbarie e di oscurità. Ecco, lui sta parlando del crollo dell'impero romano e di come è rinata la civiltà. Tanti, no, negli ultimi decenni del secolo scorso hanno fatto il paragone della nostra epoca con l'epoca in cui stava crollando l'impero romano, perché era evidente che un modo antico di concepire l'uomo e la storia stava finendo e ne stava iniziando un altro. Allora, qual era il compito, no, che coloro che erano attaccati all'immagine dell'uomo di prima erano chiamati a investire, no? Di cui erano investiti. Non quello di puntellare l'imperium, non quello di rimettere in piedi, si è detto tante volte, la cristianitas medievale, che io non ho mai visto, la cristianitas medievale comunque, nessuno di noi l'ha mai vista, nessuno di noi può pensare di rimetterla in piedi, ok? Bene, qual è allora da dove nasce la speranza? Da queste piccole comunità, no? Dentro cui la vita umana, la vita morale, la vita che sentiamo vicina e desiderosa per noi, cioè che è desiderabile per noi, possa essere custodita. No? Sempre Giussani nel 1968 scriveva: noi siamo pronti a parlare a tutto il mondo, ad andare dovunque nel mondo, ma abbiamo bisogno di una casa, abbiamo bisogno di un luogo dove la parola sia parola, espressione, e dove il rapporto sia cuore, cordiale, dove la compagnia sia positiva, dove le parole abbiano un senso e gli intendimenti un senso, e il pane sia pane e l'acqua sia acqua.
È questo di cui abbiamo bisogno, un luogo in cui sia possibile tornare a dire le cose come stanno, e in cui è possibile fare l'esperienza di che cosa vuol dire essere voluti bene e volersi bene, no? Che il rapporto sia a cuore e dove uno si senta a casa. No? Ecco, pensando alla mia esperienza in missione, ecco, io penso, la nostra esperienza in missione, io penso che in fondo l'unica cosa di cui dovremmo noi preoccuparci è di creare luoghi così, no? Luoghi in cui sia possibile per noi innanzitutto e per le persone che ci incontrano sentirsi a casa, indipendentemente che siano cattolici oppure no. Io sono stato in un paese dove i cattolici sono l'1% della popolazione, cioè il 99% di persone non sa chi è il cristianesimo, il 2-3% di protestanti e tutti gli altri zero. Allora, qual è la cosa che mi deve interessare? Innanzitutto vivere con le persone che incontravo lì a Taiwan questo tipo di esperienza di casa. Questo è vero qui, a Milano, è vero a Roma, è vero a Taiwan, è vero in Africa. Quindi non tanto un problema di conquistare i cuori alla fede cristiana, perché quello ci pensa lo Spirito Santo, non ci pensi tu, no? Non sei tu che converti, no? Ma di creare le condizioni perché uno faccia esperienza di questa cosa. Allora, magari faccio un po' di esempi di cosa ha voluto dire questo per me nella mia esperienza di missione. Forse il primo esempio che mi viene in mente lo racconto sempre. Io ero appena arrivato a Taiwan e ovviamente non sapevo una parola di cinese, no? Il cinese l'ho imparato lì. E nella nostra parrocchietta, immersa in un tipico mercatino cinese, ogni tanto aprivamo la porta e si infilavano in questo cortile di cemento i bambini della zona. Nessuno era cattolico, tutti pagani, erano tutti gente che non sapeva neanche chi era Gesù, però si infilavano lì dentro perché era l'unico posto in cui potevano giocare. Quindi a loro piaceva stare con i shenfu stranieri, shenfu vuol dire prete. E in particolare a loro piaceva il Shin Shenfu. Shin Shenfu vuol dire il prete nuovo. Il prete nuovo ero io. Perché gli piaceva il prete nuovo? Perché il prete nuovo non capiva niente di quello che mi dicevano, quindi qualsiasi cosa mi dicessero, insulti di ogni tipo, io sorridevo, stavo lì con lui. E mi ricordo che appena arrivato da questi bambini ce n'era una che era appena nata. E quindi piano piano ci siamo conosciuti, ci siamo diventati simpatici, anche perché il nostro livello di cinese era più o meno lo stesso, non cresceva. Mi ricordo che una volta, lei aveva avuto 3 o 4 anni, e la chiamavo Meme, come tutte le bambine, i bambini si chiamano Didi, che vuol dire fratellino, Meme vuol dire sorellina. E lei era lì, eravamo nel nostro cortile, io stavo parlando con un amico, allora avevo imparato il cinese, almeno un po', quindi ci stavo parlando, e c'erano vari bambini che giocavano e c'era la Meme che girava attorno a uno scivolo di plastica alto così, rosso e blu. Allora la Meme incomincia a gridare Shenfu, Kan, vuol dire prete, guarda. Shenfu, Kan, prete, guarda. Shenfu, Kan, che la Meme, Wokan, io guardo. Wokan, ma che cosa guardo? E lei, Kan Wo, guarda me, guarda. Allora lei sale sullo scivolo e poi scende e mi guarda, io applauso, brava, grandissimo, di nuovo. Shenfu Kan, e su e giù, 2 o 3 volte, brava Meme, su e giù, Shenfu Kan. A un certo punto, dopo la 4ª volta, torno a parlare con il mio amico. Mentre sto parlando con lui, poi istintivamente, con la coda dell'occhio, a un certo punto guardo per vedere se la Meme è ancora lì che va su e giù sullo scivolo. E lei è sullo scivolo, ma è ferma. È seduta, ferma sullo scivolo, con
una faccia delusa. È come mi stesse dicendo, sì, va bene, ma se tu non mi guardi, perché io dovrei andare su e giù dallo scemo? Se in questo momento a te non te ne frega niente, scusate l'espressione, di quello che sto facendo, ma perché dovrei farlo? Ecco, lì ho capito che in fondo io sono uguale e che noi siamo uguali. Cioè se adesso in questo momento non c'è qualcuno che ci sta guardando e a cui interessa quello che io sono, quello che io faccio, ma perché vorrei fare? Perché mi devo alzare tutte le mattine? Perché devo andare a lavoro? Perché devo fare da colazione ai miei figli? Perché devo andare a curare mia mamma che è malata? Perché devo tornare a casa a una certa ora? Perché sennò i miei figli... Perché devo fare bene il mio lavoro? Se in questo momento non c'è nessuno che mi sta guardando e mi sta dicendo che quello che io faccio, che io quello che sono, ha i suoi occhi un valore. Ecco, io penso che il cristianesimo, ma penso anche che ciò che dà speranza all'uomo è questo. E dare alle persone che incontriamo la certezza, la consapevolezza che c'è qualcuno a cui interessa quello che fanno. Che tu puoi avere in mano tutta la realtà, tu puoi essere Musk che fa di tutto, Trump che ma se non c'è nessuno a cui interessi tu e quello che fai, quello che vendi, ma perché? Ma dove sta la mia soddisfazione, la mia realizzazione, la mia felicità? Un'altra cosa, un altro esempio che ricordo di quando sono stato in missione, sempre i primissimi mesi che ero lì, noi insegnavamo, ma insegniamo ancora, quelli che sono lì, all'università italiana. E lì c'era una ragazza al primo anno, ma molto intelligente, ma anche molto particolare. Lei aveva una gran voglia di imparare in fretta. Quindi io, che non sapevo il cinese, lei mi aveva preso e mi bersagliava insomma, per fare conversazione con me. E ho saputo da una suora dell'università che a breve sarebbe stata battezzata. Ma era di un'ignoranza mostruosa per quanto riguarda la fede, no? Allora io gli ho detto, senti, va bene, io parlo con te, però parliamo del catechismo, parliamo del Vangelo, parliamo di Gesù. Ho detto, va bene, una volta, 2 volte, a un certo punto mi fermo e fa, senti, basta parlare di Gesù. Tanto so già cosa dice Gesù e sono d'accordo quasi su tutto. Ma su una cosa, però, non sono d'accordo. Quando dice che bisogna amare i propri nemici e bisogna saper perdonare tutti. Ecco, io questo non sono d'accordo. No, mi racconto la sua storia. Era la terza figlia femmina di una famiglia del nord, Pei, dove eravamo noi. No, lei era originaria del sud, ecco così, e terza figlia femmina. I suoi genitori non avevano fatto come si chiama, preparto per capire se era maschio o femmina, perché altrimenti avrebbero scelto altrimenti. Ecco. Perché quando hanno scoperto che era la terza figlia femmina, hanno detto, ma cosa ce ne facciamo di una terza figlia femmina? E ne ha già 2. Allora, essendo che la sorella della mamma aveva già i figli un po' più grandi, gli ha regalato. Prendila, no, cresci la tua, sei contenta, ne ha già 2 piccole. E quindi lei è cresciuta a casa della zia covando un rancore profondo nei confronti sia dei suoi genitori ma anche un po' della povera zia e del povero zio, perché percepiva di essere stata accolta un po' contro voglia. Al punto che lei mi dice, mio papà è morto che io avevo 14 anni e non sono neanche andato al suo funerale, non ho versato neanche una lacrima perché a lui non importava niente di me, a me non importava niente di lui. Ecco,
ascoltando quella storia mi viene in mente che capivo che veramente uno dei compiti che noi abbiamo è quello di imparare a perdonare. E imparare a perdonare è possibile soltanto laddove si è noi prima perdonati. No? No, ci sono delle storie bellissime in questo senso. Adesso ci sono queste storie di questo assassino del giudice Livatino, che tra l'altro una a Padova e una a Sulmona. E sono storie bellissime di come il perdono ricevuto cambia la vita di uno, può cambiare la vita di uno. Oppure quella storia bellissima della moglie di Luigi Calabresi, Gemma Calabresi, ecco, nel suo libro descrive tutto il cammino che lei fa per arrivare al perdono. Dice una cosa bellissima, non so se ce l'avete presente, comunque il giorno in cui deve scegliere l'immaginetta, no, per ricordare suo marito, il parroco gli propone padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. Lei non lo considera neanche, perché in quel momento l'ultima cosa che gli interessa è pensare agli altri, pensare al perdono, lo accetta così perché una frase vale l'altra, però col tempo lei dice mai frase poteva essere più azzeccata di quella, no? Perché lei dice, quella frase è stata detta da Gesù, dice una cosa che dal punto di vista teologico è forse anche discutibile, no? Lei dice, Gesù dice quella frase immedesimandosi nell'uomo che non è capace di perdono, e quindi dice al Padre, pensaci tu, perdona perché non ce la faccio. Teologicamente siamo lì al limite, forse oltre, ma è bellissima l'idea su di sé, perché lei dice, era l'unica cosa che potevo dire, perdonami tu. Poi tutta la mia vita sarebbe stato il cammino che io avrei fatto per poter imparare a perdonare, ma intanto li aveva perdonati lui. Il cammino della mia vita è stato entrare dentro quel punto. Ecco, io penso questo, no? La speranza rinasce nel momento in cui uno diventa capace di perdonare e si sente innanzitutto lui perdonato. Poi magari faccio l'ultimo esempio, oppure c'è tempo? Faccio l'ultimo esempio, sempre dalla mia esperienza di Taiwan. Questo ragazzo che si chiamava Lin Huai-min, che tra l'altro ha lo stesso nome di un famoso ballerino e scenografo taiwanese, un artista molto famoso, e lui aveva 18 anni, era un ragazzo a cui piaceva molto la vita, l'amicizia, stare in giro, divertirsi. E ecco, all'età di 18 anni il suo miglior amico in un incidente stradale muore improvvisamente. Allora Lin Huai-min entra in un profondo scoramento, decide di stare da solo, dice se l'amicizia è una cosa bella ma che ti illude, perché poi alla fine finisce, quando meno te l'aspetti, allora preferisco non essere più amico di nessuno. Allora fa la sua vita da solo, si mette a leggere, legge una montagna di libri e una volta si trova anche un libro che lo attira, che è quello che contiene le lettere tra Vincent van Gogh, sempre lui, e suo fratello Teo. E talmente entra dentro nel cuore dell'esperienza di quest'uomo che va a vedere i suoi quadri, no? Tutto questo, dice, rivedeva in lui lo stesso senso drammatico della vita che aveva lui. No, dice, fa questo pensiero, lui è il mio miglior amico. E secondo me fa lì un passaggio notevole, perché capisci che uno ti può essere amico anche se non è fisicamente presente. Poi decide di iscriversi all'università, sceglie una materia che dice non vuole fare nessuno e che quindi potrò in futuro
usare, perché saranno pochi che saranno laureati in questa cosa, e quindi si iscrive alla facoltà di italiano, lingua italiana. Effettivamente non è tra le lingue più, come dire, desiderate, cioè giusto quelli un po', so, quello che è fissato con la moda, quello che è fissato con l'arte, con la musica, per esempio, la lirica, il calcio ormai no, prima non era il calcio, ecco. E comunque lui si iscrive, si metteva sempre all'ultimo banco, finita la lezione se ne andava. Un professore, nostro amico laico, che poi è andato via, ha incominciato a trovare interessante questa persona, perché effettivamente era intelligente, acuto, le cose che diceva erano sempre opportune. Quindi comincia a dire, dai, vieni ai nostri incontri in cui si parlava un po' di tutto, l'amicizia, la libertà, la vita, queste cose così. Lui dice no, una volta, 2 volte, 3 volte, la quarta, un po' esasperato, dice va bene, vengo una volta, e poi... Invece alla fine dell'incontro il professore gli chiede, ma torni? E lui penso di sì. E poi tu hai detto una cosa che mi ha colpito, cioè tu hai detto che la nostra amicizia, quello che può nascere tra di noi, non ha fine, anche qualora io me ne andassi, me ne tornassi in Italia. Ma c'è qualcosa che la rende, come dire, eterna. E lui dice, ma allora io se le cose stanno così, continuo a venire, perché a me le cose che finiscono non mi interessano. Poi lui cosa fa? Viene in Italia qualche mese per perfezionare la lingua, finisce a Perugia dove gli si dice vai a incontrare questi nostri amici sono cristiani come noi e fanno i loro incontri in cui parlano sempre di Gesù Cristo, Gesù Cristo, Gesù Cristo, e dice a un certo punto, va bene, ma Gesù Cristo dov'è? Cioè, voi ne parlate tanto, ma dov'è? E allora gli dicono, sì, no, effettivamente non l'abbiamo mai visto, però abbiamo conosciuto qualcuno, che ha conosciuto qualcuno, che ha conosciuto qualcuno, che ha conosciuto Gesù. Molto semplice, molto basilare. Poi un giorno va a Roma a incontrare un prete della nostra fraternità che si chiama Don Paolo, che era stato a Taiwan prima di me, e questo lo porta a fare un giro per Roma e lo porta a San Luigi dei Francesi. San Luigi dei Francesi lo porta davanti, il quadro più bello che c'è lì, ovviamente, la chiamata di San Matteo di Caravaggio. E c'è questo problema che se tu vuoi vederla devi mettere dentro €1, altrimenti i francesi non te lo fanno vedere. E allora Don Paolo mette il suo euro, Nicoemi guarda il quadro, poi si spegne, Nicoemi dice ancora, mette un altro euro. Insomma, alla fine sta dentro 20 minuti Don Paolo, perché ha acceso un mutuo per riuscire a far vedere sto quadro. Alla fine, quando esce, gli chiede, beh, ti è piaciuto il quadro, ma che cosa ti è piaciuto? E lui c'ha questa intuizione, dice, mi è piaciuto molto quella luce che va da Gesù a Matteo, perché ho capito che quella luce è la nostra amicizia. E perché è geniale questa intuizione? Perché non solo lui ha capito che qualcuno ti può essere contemporaneo e presente anche se non è fisicamente presente lui, ma che la modalità attraverso cui Cristo ti è presente è una modalità umana, cioè una compagnia, un'amicizia, quello che chiamiamo noi in chiesa. No. E per questa ragione poi mi torna a Taiwan e chiede il battesimo e si fa battezzare, lo chiamo con il nome del suo migliore amico, cioè Vincenzo, come Van Gogh. Ecco, io penso che questo riaccende la speranza, no? L'esperienza di una amicizia che ha dentro qualcosa che non finisce, che ti apre al mistero. Bene, grazie. Penso che con questa possiamo anche concludere e aprire una discussione, domande a chi è interessato, a chi ha pensato di rivolgersi a Don Emanuele. Era un'altra cosa che mi frullava prima per la testa, prima che tu parlassi delle tue esperienze, che era questa qua, però alla quale in parte hai già risposto. E volevo sapere un po' quali sono le caratteristiche di uno che oggi, di un uomo di oggi che spera,
Tu me l'hai già detto praticamente, perché mi hai detto che la speranza nasce in colui che è capace di perdonare. Mi è piaciuta molto questa tua espressione, non so se vuoi aggiungere qualcos'altro, se no passo la parola a chi vuole esporre qualche domanda. Mi è piaciuta molto davvero quella espressione. Grazie. Non so, ecco sì, lasciamo le domande. Lei ha detto che in un mondo in cui l'uomo è intrappolato da ciò che ha creato, la speranza non serve. Ma noi andiamo incontro a quel tipo di mondo, un futuro distopico, ma l'uomo avrà sempre bisogno della speranza. Come possiamo dire che non servirà? Io credo che l'uomo comunque rimarrà quello che è da sempre, nel senso che tende a porsi delle domande sulla propria vita, sull'aldilà, sul mistero. Cioè il mistero non scompare perché l'uomo magari purtroppo si trova, io dico intrappolato, insomma, da ciò che ha creato lei, non so, ha usato un altro termine, non mi ricordo. Cioè il bisogno dell'uomo, l'esperienza elementare rimane comunque nell'uomo, anche in un mondo di robot, anche in un mondo distopico, o no? Sì, sì. Lei ha detto meglio quello che volevo dire io, nel senso che l'espressione che ho usato era paradossale, no? Cioè, se l'uomo fosse il padrone della realtà, allora la speranza non serve. Se l'uomo, in un mondo così, in un concetto di uomo così, in cui l'uomo, questa espressione, c'è un altro pensatore molto famoso che è un po' un metrapensiero, come si dice, maestro del pensiero, che si chiama Yuval Harari, un ebreo che va molto di moda. Il suo libro più famoso si chiama Homo Deus. Ecco, l'uomo di oggi pretende di essere il Dio di se stesso. La sua espressione è: Dio è morto, dobbiamo soltanto sbarazzarci del suo corpo, cioè delle vestigie che rimangono, questo volto della Madonna, poche altre cose. Però l'uomo è già Dio, no? E l'uomo è già Dio, tant'è vero che domani si costruirà, lui già può avere figli come vuole, può estendere la sua vita quanto vuole, e quello che dice Harari, la chimera è quello di arrivare addirittura all'immortalità. Per un uomo che fosse così, se l'uomo fosse questa cosa qui, se l'uomo fosse Dio, allora la speranza non serve. Ma noi non pensiamo che sia così. Io penso quello che dice lei. Cioè, quello di cui c'è bisogno è qualcuno che ti ricordi chi sei, no? E quindi la speranza rinasce dall'incontro con una realtà che ti dice quello che sei. L'uomo di oggi vive nell'illusione di poter un giorno non aver più bisogno di sperare, ma è un'illusione. Volevo ritornare a quella differenza, diciamo, di prospettiva e di posizione che ci ha delineato all'inizio della serata tra un uomo, diciamo così, dominato da un rapporto tecnologico con la realtà e un uomo invece che guarda la realtà.
entrambi comunque attendono qualcosa, perché la percezione di incompletezza o comunque il desiderio di felicità rimane, ma come si differenzia, come si tratteggia, diciamo così, questa aspettativa di felicità per uno che è immerso in uno sguardo tecnologico? Ma appunto, quello che ho cercato di dire prima, allora, il cuore è appunto il tornare a guardare la realtà come un dono, come qualcosa che non ho fatto io e che mi è stato dato. Il primo dono sono io e la mia vita. Ecco, faccio un altro esempio, tanto ormai. Un'altra nostra studentessa che si chiama Uiru inizia a frequentare i nostri incontri a Taiwan, sempre perché è attratta da quel professore di prima, che era un bel ragazzo giovane, e allora decide di cominciare a vedere. Poi quando lui parte lei rimane. È tradizione buddista, non ha mai frequentato particolarmente la sua religione, però la tradizione della famiglia era quella. E verso la fine del quarto anno, insomma erano 4 anni di università, viene anche lei in Italia, si fa un giro qua all'estate, vede un po' di cose, e poi alla fine va a trovare lo stesso prete Don Paolo di Nippo e di Vincenzo. E siamo a fine agosto, il nostro Don Paolo, la sua famiglia vive in Val d'Aosta, quindi lei prende con la sua amica, lei viene da Taiwan, che è un paese tropicale, è estate, quindi si porta dietro giusto 2 magliettine e maniche corte, arriva su in Val d'Aosta fine agosto, arriva la sera, un freddo cane. No, entra in casa, mangiano quello che devono mangiare e lei spera, adesso vado a letto. Invece Don Paolo c'è la sua trovata e dice: venite che vi faccio vedere una cosa. E lei dice: ma perché? Adesso buio, non si vede niente, fa freddo. Allora incomincia a scarpinare sopra Santo Aien e a ogni passo in cui inciampa perché non vede che c'ha freddo, dice: ma chi mi ha fatto fare di venire dietro a sto matto? E a un certo punto, mentre pensa così, Don Paolo dice: ecco, siamo arrivati. Lei alza la testa e vede una cosa che non ha mai visto in vita sua. Cioè il cielo era completamente pieno di un bagliore veramente accecante. Mai viste così tante stelle tutte in una volta. E lei dice, lei mi dirà tanti anni dopo, mi dirà: ecco, lì ho avuto la percezione per la prima volta che una cosa così bella doveva averla creata. Ecco, la prima volta che ho capito che Dio doveva esserci veramente. Ma soprattutto che chi aveva creato quella cosa lì aveva creato anche me dentro. Poi tornano in casa, il giorno dopo lei riparte a Malpensa e poi riparte per Taiwan, trova lavoro e poi per 7 anni lei continua a star con noi, continua a partecipare ai nostri incontri, ma mai una volta che ci abbia fatto una domanda sulla fede. No, così si pregava insieme, lei stava zitta. Un giorno, dopo una festa, no, con altri amici, così, qui si è cantato, mi sento toccare dietro e lei mi dice in cinese, lei parlava benissimo italiano, ma mi dice in cinese, perché è importante, mi dice: voglio conoscere Gesù, voglio essere battezzato. Allora poi cominciamo il catechismo, mi ricordo che il primo giorno, dopo 2 minuti, gli faccio leggere un pezzo di Vangelo, dico 2 parole e lei scoppia a piangere. Io sono un po' sorpreso, so di essere una persona capace di commuovere le persone di altri, però lì effettivamente mi sembrava un po'
esagerato, no? Ma perché? Perché piange e mi dice, perché io che lui esiste, che Dio esisteva, l'avevo già capito 7 anni fa, e mi racconta quella storia. Eppure io ho fatto finta di niente, ho ignorato tutti questi anni, mentre lui guarda com'è buono che mi ha aspettato fino adesso. Ecco, io penso che rispetto alla tua domanda abbiamo bisogno di essere rimessi di fronte alla realtà come segno di qualcun altro e lasciarsi colpire da qualcosa che noi stiamo contemplando. Allora, per me il passo è veramente quello di aiutarci a capire che non è tanto le ore che passiamo davanti allo smartphone o davanti al computer, è proprio un passo diverso, no? Che vogliamo, come dire, astrarci, capire in che acqua stiamo nuotando, qual è l'aria che stiamo respirando e fare delle scelte di conseguenza, no? Preferendo la contemplazione, preferendo il desiderio di incontrare, di seguire la nostra esperienza mentale, il nostro cuore, come vogliamo chiamarlo, per poter tornare ad avere un rapporto con la realtà di chi la riceve e non di chi la fa. Vediamo se ce la faccio con la voce del concorrista. No, Impostata bene. L'esperienza universitaria di quasi 40 anni. Ci arrivano
Io volevo fare una domanda. Lei ha fatto esperienze di catechismo, diciamo, in terra di missione. Ha fatto anche esperienze di catechismo qui, altra terra di missione. Può dare qualche osservazione sul catechismo che ha vissuto a Taiwan e sul catechismo, non so se ha vissuto qualche esperienza qua. Se può dirci qualcosa sul nostro catechismo? No, perché cioè, non è... Allora, non sono un esperto di catechismo, nel senso che proprio lei appunto ha parlato di catechismo. Sì, il catechismo, Cosa sì, no. intende Poi lei per catechismo? Sì, allora, nel caso per esempio di Uiru, che oggi si chiama Roberta, è stato molto bello, lì facevo il parroco e facevo tanti gruppetti, erano tutti catechismi per adulti, quelli che facevo io. Anche perché veramente per me è più difficile parlare con i bambini in cinese che non con gli adulti, no? È più difficile capirli i bambini, quindi c'erano le catechiste più brave di me che sapevano approcciarli, mentre con gli adulti parlavo della mia vita, della mia esperienza partendo dal Vangelo. E quello penso che in cinese, in italiano o in un'altra lingua è uguale, no? Comunicare quello che Gesù, il Vangelo, dice a te oggi, no? E condividerlo con gli altri sapendo che se dice qualcosa a te lo dice anche nel cuore della persona che incontri, no? Per quanto riguarda il catechismo di bambini, perché qui è più quello, no? L'esperienza che si fa, ma io penso che ci siano due cose che vedo dall'esperienza nostra, delle nostre case, delle nostre missioni, ma anche in tante altre parrocchie, che innanzitutto è importante non limitare il catechismo alla pura lezione, no? ma invitare i bambini a fare un'esperienza di vita, no? Quindi privilegiando magari meno volte se vogliamo, ma in cui uno è più implicato di più, no? Anche dal punto di vista di tempo, in cose che non sono semplicemente la lezione tu per tu, che è importante che ci sia, è importante che passino i contenuti, ma è soprattutto importante che uno faccia l'esperienza di quel luogo, di quella casa in cui uno è accolto, amato, no? Perdonato, eccetera, eccetera. Già da piccolo il bambino ha bisogno della stessa cosa di cui abbiamo bisogno noi. E poi ecco, trovare anche le modalità per proporre quello che interessa a noi in un modo che interessa a noi, cioè facendo, ecco, perché ci sono rimasti in mente certi episodi del Vangelo, perché chi ce li ha presentati ci ha fatti immedesimare dentro quella vicenda, no? Zaccheo, piuttosto che Giovanni e Andrea, piuttosto che la Maddalena, ecco. C'è stato qualcuno che ce li ha fatti, ce li ha ripetuti magari 100 volte, per cui ci ricordiamo, ma soprattutto ce li ha fatti rivivere. Ecco. Sapremo farli rivivere anche gli altri se li abbiamo rivissuti noi. In questa fase di cambiamento d'epoca, viviamo anche noi qua, e siamo anche missionari, noi, nel nostro quotidiano, nel nostro essere, e ci incontriamo con culture diverse che arrivano da altri paesi. E questi provano le sofferenze di non essere accettati, di non essere accolti, e noi troviamo a fianco perché il nostro vivere da laici ci rimiscola assieme a questi. Come poter essere portatori di speranza in questa realtà? Se ci può dire una parola in questo, grazie. Ma io penso che noi veramente dovremmo essere facilitati, no? Perché noi siamo stati i primi ad essere stati accolti dentro una realtà come questa. Una realtà che ha accolto noi inevitabilmente ci rende capaci di accogliere gli altri, no? Allora mi viene da dire, non poniamoci tanto il problema di come accogliere gli altri, di quali sono gli strumenti per, no? Io faccio sempre questo esempio, se io adesso prendo questo bicchiere, prendo quella bottiglia d'acqua e comincio a versare, piano piano si riempie, giusto? Se quando è pieno fino all'orlo
io continuo a riempire, cosa succede? Che trabocca e incomincia a bagnare il bordo del bicchiere, poi bagnare il tavolo, poi questo foglio, poi questo bellissimo libro che mi avete regalato, poi l'orologio, poi se io comincio a scendere giù. Okay. Ecco, la missione è la stessa cosa. Io sono un bicchiere vuoto. Se io mi faccio riempire dalla grazia di Cristo che mi viene dentro l'esperienza della Chiesa Compagnia, e più mi faccio riempire, piano piano questa cosa deborda, trabocca, e piano piano comincia a cambiare la realtà, le circostanze, le persone che incontro. Ma io non ho fatto niente, io semplicemente mi sono fatto riempire. Allora, noi facciamoci continuamente coinvolgere, cambiare, arricchire dalla grazia che riceviamo dentro il luogo in cui l'abbiamo incontrato. Dopodiché sarà quella grazia lì capace di accogliere le persone che incontriamo. No, perché noi veniamo continuamente accolti. Allora, vorrei ritornare un attimo sulla questione dell'uomo tecnologico. Allora, di là che non voglio demonizzare la tecnologia, l'uomo è tecnologico da sempre, nell'uso del bastone, ad esempio, che faceva suo quando doveva farsi spazio nella foresta, quindi una dose di tecnologia ci ha portato dei benefici. E però sono d'accordo sul fatto che oggi c'è una schiavitù della tecnologia. E ho fatto una sorta di analogia con schiavo tecnologico e lo schiavo della caverna platonica. C'erano tanti schiavi, magari la sala storia del mito, c'erano tanti schiavi seduti all'interno della caverna buia illuminata dal fuoco e vedevano passare delle ombre. Mi immagino schiavo tecnologico quasi come, diciamo così, io seduto nella mia poltrona dietro la mia scrivania, ognuno di noi guardando lo smartphone, siamo un po' schiavi, come dicevamo prima. Cos'è che ha spinto uno di questi schiavi ad uscire dalla caverna e a poter guardare, come diceva il Signore prima, ma anche lei, il cielo stellato? Proprio questo dono, questo mistero, questa grazia l'ha spinto ad uscire, perché non si capisce che cosa l'ha spinto ad uscire. Io non capisco cosa l'ha spinto, se no anch'io sento questa cosa di voler scoprire che cosa mi muove a guardare il cielo. C'è qualcosa, c'è questo dono che mi muove, ma non resta fuori da solo, perché lo schiavo torna dentro. È questo il bello della cosa. Ama i suoi compagni, riceve anche la grazia di aiutare gli altri che sono dentro e a riuscire a capire, che cosa sta accadendo e quindi poter fare magari quelle scelte etiche necessarie oggi per il bene non solo dell'individuo ma della comunità. Io penso quindi che sia la relazione importante, l'amore per gli altri, a cominciare dalle piccole comunità per poi allargarsi alle grandi comunità. Ce la facciamo sentire questo dono, questo mistero, perché questo penso, guardare questo cielo stellato per me è quella la meraviglia, cioè quello forse che mi spingerebbe all'amore nei confronti degli altri. Ecco, volevo solo dire questo, è l'entusiasmo, ecco. La ringrazio, mi sembra che lei abbia usando un'altra immagine molto bella, ha redetto anche meglio quello che volevo dire, ma penso che sia il nucleo sia questo. Tornare a riguardare le stelle, abbiamo bisogno di qualcuno che ci aiuti a riporci davanti alle stelle e poi questo chiamano una responsabilità. Allora, possiamo anche concludere, è vero? E prima però vi invito a questi appuntamenti che avremo nei prossimi giorni. Allora,
Il 21 di giugno, qui in Conegliano, ci sarà l'anteprima del meeting di Rimini. Meeting di Rimini che poi si svolge dal 22 al 27 di agosto presso la Fiera di Rimini e che ha per titolo quest'anno "Nei luoghi deserti costruiremo con mattoni nuovi". Quindi il prossimo incontro è il 21 di giugno. Io penso che sarà presso qui in Conegliano, presso il centro di via Mazzini, come si chiama? Corte delle Rose, presso Corte delle Rose, penso che sarà là. E invece la mostra invece poi dall'11 al 24 di ottobre presso i Frati Cappuccini sarà allestita una mostra molto importante su Enzo Piccinini, un chirurgo che è morto in un incidente stradale, che è servo di Dio. La mostra si intitola "Ti ho preso come mio" e sarà fatta appunto, come dicevo, dall'11 al 24 di ottobre. Ecco, questi sono gli appuntamenti ai quali vi invitiamo di partecipare e adesso non mi resta altro che ringraziarvi ancora una volta per la vostra presenza, augurarvi una buona serata e arrivederci al 21 di giugno, tutti quanti.